Buonasera, benvenuti al TG Sicilia, le principali notizie di questa edizione. Ferragosto in tilt, sospesi i voli in arrivo e in partenza da Fontanarossa fino a domani alle 15. L'aeroporto di Comiso prima chiuso e poi riaperto. Sull'Etna continua senza sosta l'eruzione, prosegue l'attività effusiva dalla bocca a 1900 metri. Quella esplosiva del cratere Voragine continua con produzione di cenere. La tragedia di San Vito Lo Capo, la procura di Trapani ha aperto un fascicolo per omicidio colposo plurimo. La prossima settimana l'autopsia sui corpi delle due vittime. Siracusa caccia all'uomo che ieri a mezzogiorno ha ferito alle gambe padre e figlio mentre erano al semaforo a bordo di un'Ape Calesse. I poliziotti della squadra mobile hanno individuato l'autore dell'agguato. Scene da film a Mazzarino dove una banda ha preso di mira una gioielleria in centro sfondando l'ingresso con un escavatore. Un testimone ha registrato in un video le fasi del colpo. Stasera guido io è la campagna della Polizia Stradale per promuovere una cultura della guida responsabile nei giovani, ma non mancheranno i controlli rafforzati sulle strade. Caldo e mare, boom di presenze a Marina di Ragusa, spiaggia e località ideale per il Ferragosto. In tanti in riva al mare, ma rigorosamente senza alcol, vetro, lattine e fuochi. Calcio, il Palermo è tornato in Sicilia ed è stato accolto dai propri tifosi con entusiasmo in vista delle prime uscite ufficiali. In Coppa Italia, Catania ha sconfitto a Parma. Di nuovo bentrovati, subito la questione legata all'Etna e all'aeroporto, l'emissione di cenere dall'Etna da giorni blocca l'aeroporto di Catania. Guastando le vacanze di migliaia di turisti, lo stop ai voli è stato prolungato fino alle 15 di domani 15 agosto. Ferragosto dunque rovinato per tantissimi turisti e vacanzieri, oggi è stato chiuso per più di 4 ore anche l'aeroporto di Comiso in cui le attività di volo sono state ripristinate a partire dalle ore 18. Le disposizioni sono ovviamente in continuo aggiornamento, non diminuisce l'eruzione sull'Etna, prosegue l'attività effusiva dalla bocca eruttiva di quota 1900 metri e da una bocca effimera limitrofa. Si è arrestata invece, comunica l'INGV, quella della bocca a quota 2750. L'attività esplosiva al cratere Voragine prosegue con intensità variabile, producendo un'emissione di cenere che si disperde nel quadrante meridionale. Il tremore vulcanico mostra ampie oscillazioni mantenendosi su valori alti. Noi oggi siamo stati proprio all'aeroporto di Catania, avete visto le immagini poco fa, che ribadiamo sarà interdetto ai voli fino a domani alle 15. Sono circa 1900 i voli che dovevano arrivare o partire da Catania, circa il 36% sono stati cancellati e circa 630 sono stati dirottati negli altri aeroporti. Il servizio di Orazio Longo. La vigilia di Ferragosto più nera in Sicilia e a Catania. L'immagine è questa, quella di un aeroporto di Fontanarossa praticamente quasi vuoto, con i voli fermi, non si parte e non si arriva. All'8° giorno di crisi i passeggeri presenti in aerostazione sono per lo più quelli che devono prendere la navetta per il volo dirottato a Comiso, a Palermo, a Trapani o anche alla Lamezia Terme, come si vede dal tabellone. Dovevo partire il primo volo il 10 agosto. Ho fatto tutta la giornata qui, ci hanno fatto salire sull'aereo, ci hanno fatto scendere, riconsegnate le valigie e praticamente senza informazioni. L'ho riprogrammato per il 12 e me l'hanno cancellato di nuovo. L'ho riprogrammato per il 14 sperando in una navetta che mi porti a Comiso. Spera di recuperare qualcosa dal punto di vista economico questa donna che voleva rientrare a Parigi già 4 giorni fa, ma che invece ha dovuto prenotare una stanza d'albergo in attesa della riprotezione del suo volo. C'è poi chi ha fiducia, o quasi, di partire in tempi più o meno brevi. Stiamo scaricando la macchina perché la compagnia aerea ci ha comunicato ieri che ci avrebbe organizzato una navetta per Palermo. Più di 100.000 viaggiatori che hanno visto evaporare le loro vacanze o parte di esse, danni ingenti all'economia ma anche e soprattutto all'immagine di una città, Catania e di un'isola. Si conta già un crollo delle presenze e delle prenotazioni anche a Siracusa e Taormina. E mentre la polemica impazza dai banchi della politica ai social sulla gestione di un'emergenza, che da più parti non si ritiene più un'emergenza, gestione che in molti definiscono quantomeno da migliorare, il governo regionale chiamato in causa dai sindacati individua soluzioni alternative, come una nave veloce da Reggio Calabria a Catania o autobus aggiuntivi. L'ENAC comunica che sono in atto tutte le misure di coordinamento, monitorando la situazione. Vaglielo a spiegare a chi dorme in aerostazione da giorni, però su una cosa si può concordare: qualcuno che vola a Fontanarossa c'è.
È rimasto almeno lui. E intanto l'eruzione dell'Etna regala uno spettacolo che attira curiosi e turisti, lo sappiamo. Da ogni parte sono in tanti a salire in quota per osservare le colate. In questi giorni si sono tenuti incontri di coordinamento alla Prefettura di Catania per gestire il flusso turistico e la sicurezza. Oggi l'ultimo con decisioni che hanno riguardato la revisione dei limiti di distanza dal fronte lavico e il rafforzamento dei blocchi stradali. Cambiamo argomento, saranno gli esiti dell'autopsia e dei rilievi tecnici effettuati nella vasca del depuratore di San Vito Lo Capo a stabilire le cause della morte dell'operaio della ditta che gestisce il depuratore di San Vito Lo Capo e del soccorritore del 118. La procura ha aperto un fascicolo per omicidio plurimo. Laura Spanò. Per la morte di Davide Anselmo, l'operaio di 45 anni della ditta campana che gestisce il depuratore di San Vito Lo Capo e del soccorritore del 118 Francesco Bulgarella di 64 anni, la procura di Trapani ha aperto un fascicolo per omicidio colposo plurimo. Per Anselmo le indagini seguono la pista della morte causata da esalazioni tossiche. Per la morte di Bulgarella invece l'ipotesi prevalente sulle cause del decesso è quella di un infarto. Potremmo trovarci davanti a due tragiche ma distinte fatalità, ipotesi ovviamente a confermare saranno gli esiti delle autopsie disposte per la prossima settimana dalla Procura e i risultati dei rilievi tecnici effettuati all'interno della vasca dagli specialisti dei Vigili del Fuoco. Le indagini sono condotte dai Carabinieri e coordinate dal Procuratore aggiunto Stefano Luciano e dal PM Umberto Nappi. Oggi il depuratore è stato sequestrato ma continua a funzionare sotto il controllo di un curatore nominato dalla Procura. Un impianto maledetto, quello di Contrada del Secco, un depuratore che non ha mai funzionato. 10 anni fa, la prima indagine, il sequestro disposto dalla procura ed eseguito dalla capitaneria. I reflui finivano così come raccolti in mare. Un depuratore che funzionava senza che ci sia stato mai un collaudo definitivo. La SIG gestiva la manutenzione, ma l'ARPA aveva più volte certificato anomalie al sistema di depurazione. Sulla tragedia consumatasi giovedì mattina emergono però nuovi particolari. L'operaio Davide Anselmo con un altro collega avrebbe dovuto rimuovere da una vasca per nulla profonda dove arriva acqua già depurata per il lancio nella condotta sottomarina una catena da attaccare ad una pompa e tirarla fuori. Un lavoro non programmato. Mentre era già sulla scala in ferro per risalire, Anselmo ha avuto il tempo di dire di star male, cadendo all'indietro. Francesco Bulgarella, soccorritore del 118 distaccato a San Vito Lo Capo, era arrivato sul posto per dare aiuto all'operaio, che nel frattempo era stato recuperato alla vasca, privo di sensi. Sembra che si sia sentito male mentre stava assistendo un collega che stava rianimando Anselmo. Un malore fulmineo il suo. Rissa la notte scorsa davanti a un locale a Giardini Naxos. La scena è stata ripresa in un video diventato virale sui social. Il sindaco Bosco protesta, episodi come questo, dice fanno male a tutta la città. Giardini Naxos non può permettersi di vedere la sicurezza della propria comunità messa a rischio da atti di violenza compiuti sotto gli occhi di cittadini e visitatori. A Siracusa caccia all'uomo che ieri a mezzogiorno ha ferito alle gambe padre e figlio mentre erano al semaforo a bordo di un'ape Calesse. Investigatori al lavoro per chiarire il movente che ha portato l'uomo a sparare. Francesco Aloi. Chi ha sparato adesso ha un volto e un nome. I poliziotti della squadra mobile, infatti, hanno individuato l'autore dell'agguato di via von Platen a Siracusa. Adesso è caccia all'uomo. Tra le immagini delle telecamere della zona e le testimonianze di chi ha assistito alla scena, chi indaga sta facendo chiarezza sulla vicenda. Il sicario a bordo di uno scooter si è affiancato all'ape Calesse, è sceso ed ha aperto il fuoco. Bersaglio padre e figlio che erano a bordo, adesso si trovano in ospedale. Il padre, 53enne, sarebbe il più grave, in prognosi riservata. Per colpire i due alle gambe, l'uomo ha impugnato un fucile a canne mozze, prima di darsi alla fuga. Tutto in mezzo al traffico all'ora di pranzo, in una delle arterie più transitate. L'ape Calesse era ferma qui, al semaforo, vicino al comando dei vigili del fuoco. L'esplosione dei colpi in pochi istanti ha scatenato il panico tra gli automobilisti, prima dell'arrivo di polizia e ambulanze.
Il cadavere di una donna è stato trovato a Messina nel cortile di una abitazione. Si tratta di una quarantenne argentina. Secondo gli investigatori sarebbe da escludere la pista dell'omicidio. Il corpo, trovato in stato di decomposizione, non aveva segni di ferite, di armi da sparo o da taglio. La donna, appunto di origine argentina, secondo quanto è emerso, viveva di espedienti e faceva spesso uso di droga. Si dovrà aspettare l'esame autoptico per conoscere con certezza i motivi del decesso. Ci spostiamo a Mazzarino, nel Nisseno. Una banda ha preso di mira una gioielleria in centro sfondando l'ingresso con un escavatore. Le fasi del colpo sono in un video girato da un testimone. Rita Cinardi. Un escavatore usato come ariete, l'ingresso della gioielleria sventrato e i ladri in fuga con buona parte dei preziosi. È la notte di paura vissuta a Mazzarino, in provincia di Caltanissetta, dove nel mirino è finita la gioielleria Quattrocchi di Corso Vittorio Emanuele. I malviventi sono entrati in azione nel cuore della notte. A bordo del mezzo pesante hanno sfondato l'ingresso dell'attività aprendosi un varco tra pietre e macerie. Poi sono entrati nel negozio, hanno arraffato numerosi gioielli e sono riusciti a fuggire. Un assalto violento accompagnato da un boato che ha svegliato di soprassalto i residenti della zona. Sul posto sono arrivati i carabinieri che hanno avviato l'indagine per ricostruire ogni fase del colpo e risalire i responsabili, ma a preoccupare sono state anche le conseguenze dell'impatto sullo stabile. Sono intervenuti i vigili del fuoco, alcune famiglie sono state fatte evacuare in via precauzionale per consentire le verifiche sulla staticità dell'edificio, da quantificare il valore del bottino e l'entità dei danni. Ancora la cronaca, sgominate due importanti piazze di spaccio, maxi sequestri di droga nel catanese e nel ragusano. Tonino De Mana. Entrava ed usciva da un locale disabitato, rigorosamente chiuso da un lucchetto, dove nascondeva ingenti quantitativi di droga. Un continuo via vai di acquirenti lo ha messo nei guai. Un giovane di 28 anni è stato arrestato dai carabinieri di Palagonia per spaccio di sostanze stupefacenti, detenzione abusiva di armi e munizioni e resistenza a pubblico ufficiale. I suoi movimenti erano costantemente seguiti dalle forze dell'ordine che hanno circondato l'area e presidiato alcuni vicoli prima di effettuare il blitz. All'interno del locale sono stati individuati due accessi, uno nascosto da una lamiera, l'altro sotto un albero cresciuto nello stabile dove erano interrate due casseforti. Nel corso dell'operazione, che ha visto impegnati anche i carabinieri dello squadrone ediportato Cacciatori Sicilia, sono stati sequestrati 17 kg di droga tra eroina, cocaina, marijuana e hashish ed oltre 20.500 euro in contanti, probabili provento dell'attività illecita. Da Palagonia ad Ispiga, nel Ragusano, dove la Guardia di Finanza di Catania ha rinvenuto e sequestrato 11 kg di cocaina, un bilancino di precisione, materiale per il confezionamento e 2.250 euro in contanti. Due le persone arrestate, un 47enne ed un 49enne. La droga sequestrata, al dettaglio, avrebbe fruttato 2 milioni di euro. Frode fiscale e finti volontari. La Guardia di Finanza incastra una cooperativa scolastica Cefalù nel Palermitano che dopo aver pagato i lavoratori li costringeva a restituire parte dello stipendio. Emanuela Corsi. Il meccanismo prevedeva il versamento regolare degli stipendi sul conto corrente dei lavoratori. Subito dopo insegnanti e personale amministrativo venivano costretti a prelevare i soldi e a restituirne una parte. La Guardia di Finanza di Palermo ha scoperto una frode fiscale da 1,5 milioni di euro gestita dalla cooperativa La Rocca, attiva in 2 scuole paritarie, la Scicolone di Cefalù e l'Ariosto di Termini Imerese. Coinvolti 150 lavoratori. La cooperativa gonfiava i propri costi per pagare meno tasse, in più per risparmiare sui contratti spacciava i dipendenti per volontari, incassando contributi pubblici finanziati dall'Unione Europea. I militari della finanza hanno scoperto 1,5 milioni di euro di ricavi nascosti e 660.000 euro di imposte non pagate. L'attività è iniziata dopo l'indagine dei carabinieri che hanno contestato alla presidente del CDA, Patrizia Ficicchia, i reati di estorsione, truffa e caporalato. Quest'ultima accusa annullata dalla Cassazione perché il reato esiste solo nei campi. Le Fiamme Gialle hanno segnalato alla Procura di Termini Imerese l'amministratore della società per il reato di dichiarazione infedele e la cooperativa per la responsabilità amministrativa degli enti, chiedendo il sequestro preventivo per circa 105.000 euro.
Si intitola "Stasera guido io" ed è la campagna della Polizia Stradale per una guida responsabile dei giovani, in particolare in questo Ferragosto. Non mancheranno però i controlli rafforzati sulle strade. Orazio Longo. Parlare ai giovani nei luoghi in cui trascorrono la loro estate. Questa sera guido io è la campagna per la sicurezza stradale della Polizia di Stato. Obiettivo: promuovere una cultura della guida responsabile. Personale specializzato sarà presente nei locali aderenti con momenti di dialogo, distribuzione di materiale informativo, proiezione di filmati e un aperitivo analcolico offerto dai gestori delle strutture ospitanti, pensato per rendere la scelta di non bere un'esperienza piacevole e condivisa. Il progetto Stasera guido io che ci vedrà presenti nei luoghi della Movida con test monouso e anche premi per i conducenti più virtuosi, tra i quali il guidatore designato, che è colui che sceglie di non bere per portare a casa sani e salvi i compagni di serata. L'iniziativa nasce dal protocollo d'intesa sottoscritto lo scorso 31 luglio tra il Dipartimento della Pubblica Sicurezza, la Fondazione Ania, il Sindacato Locali da Ballo e il Sindacato Italiano Balneari Confederbalneari. Prevenire incidenti e sponsorizzare una guida responsabile e prudente, perché la responsabilità, la prudenza sono i nostri migliori compagni di viaggio. Accanto all'attività di sensibilizzazione, la Polizia Stradale intensificherà i controlli sulle principali strade che conducono alle località turistiche. Parliamo ora di furti di auto, motocicli e ciclomotori. La Sicilia è terza in Italia dopo Campania e Lazio in questa classifica. Nell'isola il triste primato spetta a Palermo. Tonino De Mana. 15.555.000 automobili, a cui si aggiungono 3.549 motocicli e 1.328 ciclomotori, per un totale di 20.432 in 12 mesi. Non sono i dati delle immatricolazioni, ma i numeri di una impietosa statistica diffusa dal Ministero dell'Interno e relativa ai furti di mezzi, e poco importa se a 2 o a 4 ruote, si rubano e basta. La Sicilia è terza in Italia per furti di veicoli, dietro solo a Campania e Lazio. Limitando l'analisi ai soli furti d'auto, il triste primato spetta a Palermo con 7.393 denunce, con il capoluogo isolano seguito da Catania con 5.709 casi segnalati. Ampia la distanza con le altre province dell'isola: Siracusa 742, Messina 678, Ragusa 324 e Agrigento 248. Chiude Enna con 84 furti denunciati. Palermo e Catania si confermano al vertice della classifica anche per i furti di motocicli, mentre il terzo gradino del podio in questo caso spetta a Messina. Nonostante il numero elevato di sottrazioni, un altro dato che fa riflettere è quello degli automobilisti siciliani che hanno scelto una polizza contro il furto, appena il 15,3%. Tra le possibili ragioni indicate c'è il costo delle tariffe nel mezzogiorno, mediamente più alte rispetto ad altre aree italiane. È morto l'editore e libraio Francesco Flaccovio. Insieme al fratello Sergio, scomparso nei mesi scorsi, aveva raccolto l'eredità del padre Salvatore Fausto nella conduzione della storica attività a Palermo. Oggi, fra limitazioni e cenere dell'Etna, resta comunque la vigilia di Ferragosto. A Marina di Ragusa, boom di presenze. Sentiamo Veronica Barbarino. Sole, granite, tuffi, ombrelloni e la ricerca di un parcheggio, magari anche all'ombra. Alla vigilia di Ferragosto, Marina di Ragusa registra il boom delle presenze. Tra autoctoni, turisti di prossimità e tanti visitatori in arrivo da Malta, la frazione marinara si prepara a vivere una delle giornate più affollate della stagione. Ma la domanda sotto l'ombrellone di oggi per molti è: come trascorrere la serata più lunga dell'estate? Stamattina mare, spiaggia, sole e pomeriggio piscina fino a oltranza, fino insomma tarda sera. In terrazza con mio fratello, mia cognata e il mio ragazzo. Niente di che. Tu Sara? Io invece a Ferragosto andiamo a festeggiare a Caucana con i nostri amici speciali. Stasera saremo tutti a casa in comitiva, siamo un 16 ragazzi, prendiamo un po' da mangiare da sporto e staremo tutti insieme. E mentre qualcuno ha già le idee chiare, c'è anche chi pensa a una serata più improvvisata. Stiamo parlando proprio di questo, andiamo a vedere. Credo tra amici si spiaggia oppure
Barca e festa, esatto. Ma a Ferragosto il divertimento deve fare i conti con le regole anche su tutto il litorale ibleo. Niente alcol, contenitori in vetro, lattine, fuochi e tende sulla spiaggia. Divertirsi sì, ma rispettando il mare e gli altri. E Catania in questo periodo è anche capitale mondiale del tango argentino. Ha preso il via la 24esima edizione del Catania Tango Festival, tanti gli appassionati e i professionisti da ogni parte del mondo. Emanuela Corsi. 5 giorni di lezioni, spettacoli e milonghe sotto le stelle dell'Anfiteatro delle Ciminiere, ma anche esibizioni immersi nel cuore del barocco siciliano. Dal 12 al 16 agosto Catania si trasforma nella capitale del tango argentino con il Tango Festival, giunto alla 24esima edizione. Un grande palco dove si esibiscono tangueros giunti da tutto il mondo e un castellare di maestri che raccontano lo stile e le tradizioni del ballo simbolo di passione e sensualità. Il Tango Festival è stato ideato e guidato da Angelo e Donatella Grasso, pluripremiati a Buenos Aires come migliori organizzatori al mondo. Grandi show serali con i campioni del mondo, lezioni diurne e milonghe al tramonto scandiranno il ritmo fino a domenica 16 agosto, quando la tradizionale Milonga de Despedida darà a tutti l'arrivederci al 2027. Ci fermiamo, c'è un po' di pubblicità e poi ritorniamo con la pagina sportiva fra poco. Ben ritrovati, seconda parte del nostro telegiornale dedicata al calcio, allo sport. Da poco terminata la partita del Catania in Coppa Italia. I rossazzurri per i 32esimi di finale erano impegnati sul campo del Parma, il Tardini. 2-0 il risultato finale per i parmigiani con la doppietta del debuttante Lontani nel primo tempo. Fra i rossazzurri che il 23 faranno esordio in campionato, in campo i nuovi acquisti, non Russo appena arrivato dal Sassuolo. Il Palermo adesso che è tornato a casa dopo la tournée australiana. Accoglienza calorosa da parte dei tifosi che al Barbera hanno ringraziato e caricato la squadra in vista di una stagione in cui i rosanero vogliono essere protagonisti. Marco Gulla. Cori fumogeni ed entusiasmo travolgente per tanti affezionati che hanno sfidato il caldo e l'umidità della città per accogliere al Barbera il Palermo tornato dalla tournée australiana. Il messaggio dei capi ultras è stato chiaro, l'obiettivo è la Serie A, la tifoseria sarà sempre vicina alla squadra, non c'è tempo per riposare, lunedì 17 agosto ci sarà la sfida di Coppa Italia contro il Lecce, mentre domenica 23 agosto ci sarà l'esordio in Serie B contro la Juve Stabia. Oggi la ripresa degli allenamenti, il calciomercato del Palermo intanto non è ancora chiuso, soprattutto sul fronte offensivo, chi affiancherà poi Giampaolo come vice centravanti, Inzaghi e il direttore sportivo Osti stanno valutando se puntare sull'Edu Aron, duttile e capace di agire da riferimento centrale oppure inserire un nuovo attaccante puro. L'operazione però dipende dalla lista over, al momento satura, per acquistare un altro over servirebbe prima una cessione e qui entra in gioco Gyasi che nel precampionato ha convinto Inzaghi diventando l'unica alternativa sulla fascia destra. Se dovesse partire il suo slot libererebbe spazio per un centravanti da alternare al finlandese. Altra piccola pausa per noi, ci ritroviamo fra pochissimo. Ben ritrovati. La Protezione Civile ha chiesto al sindaco del comune di Lipari di valutare con urgenza l'adozione di misure volte a contingentare gli sbarchi e regolamentare i flussi turistici giornalieri nelle isole di Stromboli e Panarea, con particolare riferimento ai vettori privati giornalieri. I comitati e le associazioni delle isole Eolie hanno spesso evidenziato l'elevato numero di presenze temporanee registrato nei periodi di maggiore afflusso. Era l'ultima notizia per questo nostro telegiornale. Grazie per averci seguito a tutti voi. Una buona serata. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.